Luce, ecco, il maglior della fiaccola, splende nella notte la luce del giorno e dà il via una sequenza di danze in arco per la grazia di questo evento. L'esercito Agheo, bloccato dal fermo delle navi, affamato dall'archaristia, sostava in amide, nel fagore delle correnti del mare che là davanti si scontrano. Pregava lei e chiamava il padre per nome, ma niente contava, neppure la sua età di fanciulla per i comandanti smaniosi di guerra. E finalmente l'auto, ultimo figlio del primo fuoco dell'Ida, arriva qui. Troia, gli Achei l'hanno presa quest'oggi. Il re è tornato, è tornato Agamennone, festeggiatelo ora come si deve, con la vanga di Zeus giustiziere, ha diventato la città di Troia, ne ha... mi ha rivoltato il suolo altari, distrutti state negli dei abbattuti, ogni seme. Non rivolgerti a me prostrandoti a terra con grida di omaggio, come se fossi un balfaro, non stendere sotto il mio piede tessuti preziosi. Completamente annientata. Tutti quei sacrifici di mio padre, mandrie, mandrie di buoi, sacrificati agli dèi, davanti alle mura di Troia, non servirono a niente. Io sono il giustiziere. Sono io che ho manchinato il delitto. Io sono io che ho manchinato il delitto.